Bene, iniziamo perché abbiamo insomma anche ovviamente dei limiti di tempo molto rigidi e ringrazio innanzitutto il Ministro della Giustizia del Niger, nonché portavoce del governo del Niger, Marou Amadou, che appunto è qui con noi oggi perché in occasione di una conferenza internazionale molto importante che è stata organizzata nella giornata di ieri presso il Senato della Repubblica dal Partito Radicale, insieme al Nessuno Tocchi Caino, insieme ad altre organizzazioni, proprio per riflettere sul tema delle transizioni democratiche, il tema del diritto alla conoscenza e ovviamente la questione dei diritti umani, non solo per quello che riguarda i paesi che stanno vivendo transizione democratica, come possono essere alcuni paesi dell'Africa, o della diciamo, post-primavere arabe, ma anche per quello che riguarda l'Europa. E quindi noi abbiamo voluto cogliere questa occasione importante della sua presenza qui a Roma, in cui ha incontrato diverse autorità sia del governo che diverse personalità, ha avuto anche un'audizione importante al Senato per presentare appunto alla Camera dei Deputati come intergruppo parlamentare sull'immigrazione quello che è ovviamente in questo momento il portavoce di un paese come il Niger, che è sicuramente la principale oggi luogo di transito di migliaia e migliaia di profughi e richiedenti asilo, che appunto poi tramite la Libia arrivano anche nel nostro paese in Europa, ma spesse volte noi non ci chiediamo appunto quali sono diciamo, i percorsi precedenti a quello che forse poi arriva alle nostre notizie, ai nostri media e alla nostra politica. Quindi è molto importante per noi oggi ascoltare dalla viva voce di un autorevole esponente di un paese come il Niger, strategico per appunto quello che è lo scenario africano, ma non solo, e il suo punto di vista sulle sfide che ci riguardano tutti insieme, Europa e Africa, sul tema di come fronteggiare appunto questa realtà che non è più un'emergenza, che riguarda i flussi dell'immigrazione. E in secondo punto anche è molto importante capire insieme i percorsi di cooperazione che si stanno attuando tra l'Europa e appunto i paesi africani, a partire appunto da un paese come il Niger. È molto importante, lo dicevamo anche ieri, che queste politiche di cooperazione non siano semplicemente, come si faceva in passato, una delega in qualche modo ai paesi più a sud. Vediamo oggi come la Francia nei confronti dell'Italia e man mano scendendo è chiaro che molte volte l'Europa poi nei confronti dei paesi africani ha la stessa tentazione di delegare in qualche modo a questi paesi di fare il poliziotto cattivo, in cambio magari di sovvenzioni, di aiuti. Io credo e crediamo, penso che l'approccio anche del governo con la recente visita di Matteo Renzi nell'Africa orientale sia quello di dire la cooperazione deve andare al di là di questo approccio securitario o semplicemente di convenienze in materia di prevenzione dell'immigrazione. Allora la cooperazione nei confronti di un paese importante come il Niger significa anche dialogare insieme sulle riforme da fare, dialogare insieme sugli scambi economici, sugli investimenti e così anche da favorire un contesto sociale ed economico utile a favorire magari anche un'integrazione dei flussi migratori anche nei paesi di transito come può essere il Niger. Concludo dicendo, prima di dare la parola al Ministro, il portavoce del governo del Niger e ringraziando anche l'ambasciatore a Roma, che ringraziamo per la sua presenza, che noi abbiamo oggi anche un'esigenza molto importante che è quella di favorire un dialogo positivo anche tramite le comunità straniere presenti in Italia e che ruolo possono avere in una cooperazione positiva con i paesi di origine e quindi valorizzare anche il ruolo delle comunità, in questo caso la diaspora africana, ma non solo, e come può essere oggi un ponte utile, importante con i paesi di origine, può essere sicuramente anche questa una sfida importante. E ringrazio la collega Elisabetta Zamparuti per anche il sostegno, l'aiuto nel poter organizzare anche questa conferenza stampa in poco tempo e credo che anche l'iniziativa radicale in questo senso abbia dimostrato ancora una volta che il dibattito sui diritti umani e soprattutto costruire reti di cooperazione reali con figure giovani e meno giovani che in alcuni paesi oggi sono in prima fila per anche lavorare nei loro paesi per portare appunto a un cambiamento reale sia davvero una sfida importante, quindi davvero grazie alla collega Zamparuti e ovviamente a tutto il Partito Radicale per questa opportunità.
io darei la parola al ministro Amadou, che parlerà in francese con un interpretariato conseguente dell'amico Cleo, che ringrazio per la disponibilità. Je disais qu'il vous remercie d'abord pour votre disponibilité, d'avoir accepté en très peu de temps de participer à une conférence de presse pour expliquer l'importance non seulement de la coopération entre l'Italie et l'Afrique, parce que vous êtes venu pour parler de ça, non? Et surtout sur les transitions démocratiques en Afrique et tout le reste, mais aussi parce que le Niger est un pays très important, parce que c'est un pays de transit des immigrés. Donc la conférence aujourd'hui aura pour thème comment élaborer des projets de coopération en rapport avec les pays, non seulement de l'immigration, mais aussi les pays de transit, pour permettre d'affronter diversement la réalité de l'immigration en Italie. Donc c'était très important que vous soyez là, que vous ayez accepté de participer. Je remercie aussi l'ambassadeur pour sa disponibilité et la dame qui représente le Parti radical qui a accepté quand même de faciliter cette rencontre-là. Voilà. Merci Khalid. Je voudrais tout d'abord remercier les leaders du Parti radical transnational qui ont rendu possible mon séjour à Rome, en particulier dans le cadre de la conférence sur l'universalité des droits humains, une transition vers l'état de droit. Un thème, on peut l'imaginer, important à la fois, surtout pour les pays africains, mais on se rend compte que c'est aussi important pour l'Europe, puisque chacun connaît l'importance de ce concept. Sans état de droit, la démocratie est un concept vide. Et avec l'état de droit, vous avez une meilleure gouvernance dans les États démocratiques, vous avez la sécurité juridique et vous avez, en définitive, le développement. Cette conférence fut fondamentale, c'est la deuxième de genre après celle tenue en février à Bruxelles, à laquelle je n'ai pas pu prendre part. Je suis là pour soutenir cette initiative du Parti radical qui, au moment où le débat politique s'appauvrit, n'est-ce pas, ne manque de thèmes pour mobiliser les esprits autour de ces idées essentielles de l'état de droit, de l'universalité des droits de l'homme et conquérir donc l'opinion à se mobiliser. Puisqu'en définitive, on laisse ces choses aux États, n'est-ce pas? Il faut que ce soit l'affaire des nations, des citoyens de tous les pays. Il faut qu'ils se mobilisent individuellement et collectivement pour propulser donc les pays vers le progrès. Prima di tutto vorrei ringraziare l'onorevole Khalid per aver organizzato la conferenza, ringraziare il responsabile del Partito Radicale che hanno permesso comunque la sua presenza, una conferenza molto importante che parla dell'universalità dei diritti umani, che è molto importante non soltanto per l'Africa ma anche per l'Europa, perché comunque i diritti umani permettono di avere dei stati che rispettano il diritto e che possono aiutare anche allo sviluppo. C'è stata una prima conferenza a Bruxelles dove non ho potuto partecipare e questa volta è riuscito a venire e veramente penso che sia molto importante non soltanto lavorare per quello, non lasciare quel lavoro ai stati ma anche alle persone e alla società civile. Sur la question précise de la coopération, je dois noter à la présente conférence de presse que j'ai eu l'honneur et le privilège d'avoir des échanges très fructueux avec mon homologue, le ministre de la Justice d'Italie, et auparavant avec le ministre des Affaires étrangères, et il y a quelques instants avec le Sénat. Et nous avions des discussions riches, fructueuses sur l'ensemble de la coopération entre le Niger et l'Italie. Nous avons passé en revue des problèmes de préoccupation commune. Certes, il y avait l'immigration, mais il y avait aussi et surtout le terrorisme et la criminalité transnationale organisée.
E vorrei prima di tutto dire che ho avuto oggi degli incontri importanti, prima col Ministro della Giustizia, anche col Ministro degli Affari Esteri e ho avuto anche un incontro nel Senato, non soltanto per parlare della cooperazione generale, dell'immigrazione, ma anche parlare del terrorismo, che è un problema importante per noi. Son Excellence, Monsieur le Ministre des Affaires étrangères, l'occasion de ces échanges a décidé d'envoyer une mission importante au Niger pour évaluer en tout cas les besoins de coopération dans nos domaines de préoccupation communes, notamment la migration, pour laquelle vous vous rappelez, le Niger a récemment adopté une nouvelle législation qui certes reprime les réseaux des passeurs, mais aussi met un accent particulier sur la prise en charge des victimes de cette criminalité. En outre, au niveau du ministère de la Justice, je dois noter qu'on a convenu avec mon homologue que nous allons renforcer notre coopération judiciaire et nos différents services techniques travailleront sur l'entraide judiciaire et l'échange d'informations pour être beaucoup plus efficace dans la lutte contre la criminalité transnationale organisée. Et au Sénat, j'ai eu des oreilles très attentives des sénateurs et pour que la voix du Niger dans la lutte contre le terrorisme dans le Sahel soit portée. C'est une voix qui appelle à plus d'engagement des pays européens, que le Sahel ne doit pas être laissé seul, qu'au-delà du renforcement des capacités de nos services, nos armées ont besoin d'être soutenues du point de vue des moyens pour venir à bout de ce grand défi transnational qu'individuellement les pays africains ou même les pays européens seuls ne peuvent pas gagner. E vorrei anche dire che l'incontro che ho avuto con il Ministro degli Affari Esteri si è deciso di portare una missione in Niger, non soltanto per lavorare sulla cooperazione ma anche per affrontare la tematica dell'immigrazione. Il Niger ha fatto una nuova legge sull'immigrazione dove comunque si lavora per lottare contro la tratta degli esseri umani ma anche per trovare una legge che facilita veramente l'accoglienza e la presa in carico delle persone che passano tramite il Niger. Anche con il Ministro della Giustizia lavoriamo molto sulla criminalità transnazionale, che è una cosa molto importante perché il Sahel, la situazione del Sahel, il turismo, non può essere abbandonato soltanto agli Stati africani, deve essere una lotta che tocca anche il mondo occidentale. E al Senato chiaramente è stato importante sentire i senatori dire che porteranno la voce del Niger, no? Che diventa una voce importante per lottare contro questa criminalità. Pour conclure, je voudrais vous dire que la démocratie au Niger fait son chemin. Nous faisons des réformes essentielles pour renforcer l'état de droit dans notre pays. Nous avons, depuis 4 ans, renforcé les législations. Nous avons créé les institutions nécessaires pour que le pays soit assis sur des institutions fortes et crédibles, pour que le pays puisse tenir par ces institutions et qu'il puisse fonctionner par ces institutions. C'est ça toute notre conviction et c'est pour cela aussi que je suis à cette conférence. Et si jamais vous avez des questions de précision, je suis à votre écoute pour répondre à certaines questions d'éclaircissement. Merci. E vorrei anche dire che in Niger c'è una democrazia che sta facendo il suo cammino. Sono 4 anni che abbiamo intrapreso quel cammino verso la democrazia, abbiamo cercato di legiferare per avere una democrazia che funziona e abbiamo cercato anche di creare delle istituzioni che permettono chiaramente di poter fare un cammino che aiuta il Niger a avere una realtà forte, un'istituzione forte, una democrazia che può essere un esempio. E per quello che è stata importante la mia presenza qui e sono d'accordo che sono stato d'accordo anche a partecipare perché dobbiamo raccontare l'esperienza in Niger. E se ci sono anche delle domande per capire bene come funziona la realtà in Niger, si sono disponibili a rispondere. In italiano, così tutti capiscono. Giacomo Zandonini per la Repubblica. Mi chiedevo se il Ministro, che ringrazio, molto interessante a poter interloquire con lui, può raccontarci qualcosa su questa idea e questo progetto di cui si è parlato
di aprire dei campi di identificazione per le persone, per i migranti in transito in Niger. Se è un progetto che sta continuando, in che modo si realizzerà questo progetto? Grazie. Je voulais savoir si vous, par rapport aux camps qui vont être créés au Niger pour identifier les migrants qui se transitent, est-ce que c'est un projet qui continue? Est-ce que c'est un projet que vous acceptez? Quelles peuvent être les modalités de fonctionnement de ce projet-là? Alors, si c'est un projet que j'accepte, c'est un projet que je porte. On ne me l'a d'ailleurs pas proposé. On s'est rendu compte que, faute de centres d'accueil conformes aux standards, dans certains cas, nous étions obligés, dans le cadre de la lutte contre la migration illicite, pratiquement de mener certains migrants en prison. Or, ce n'est ni conforme aux standards internationaux, ni conforme à nos convictions. Par conséquent, nous avons un projet, effectivement, d'avoir des centres d'accueil dans les grandes villes de transit, notamment Agadez, Arlit, Dirkou et Zender. Par conséquent, et c'est une idée qui nous tient beaucoup à cœur, j'ai senti beaucoup d'engagement au niveau du gouvernement et du Sénat italien pour soutenir le Niger, d'abord du point de vue bilatéral, mais dans... Oui, M. Khalid Chawki me dit que le Parlement tout entier est derrière nous pour nous soutenir, merci, pour que le Niger réalise ses infrastructures, parce que vous vous rendez compte, lorsque vous avez 300, 400 personnes, souvent qui se cachent dans les villes, il est totalement difficile de les prendre en charge. Ça coûte cher, il faut avoir les infrastructures, et pour le moment, ces infrastructures n'existent pas. Le gouvernement est déterminé à avoir ces infrastructures en 2016, puisque même récemment, nous avons dû difficilement gérer un flot de personnes qui ont été donc arrêtées à Agadez. Et le gouverneur de la région est le seul qui est laissé face à ces problèmes. Et effectivement, c'est avant tout une affaire du gouvernement du Niger, mais le soutien et l'aide des pays partenaires est attendu. Mais quoi qu'il arrive, le Niger voudrait être un modèle de pays qui respecte ses engagements internationaux, parce que beaucoup de gens pensent que nous avons adopté la loi sur la migration pour plaire à l'Europe. Non, je dois dire que nous l'avons adopté parce que nous avons pris des engagements dans le cadre de convention de Palerme. Et nous nous sommes rendus compte que beaucoup d'Africains meurent dans les déserts, beaucoup d'Africains meurent dans les océans, et que nous avons, en tant que gouvernement africain, la responsabilité de prévenir avec les pays européens ces drames qui ne peuvent plus continuer. Il progetto vorrei dire che non soltanto lo appoggiamo ma lo portiamo noi. Ci siamo resi conto che era difficile affrontare quella tematica perché bisognava portare i migrati in prigione, che non soltanto non è legale ma non fa parte delle loro convinzioni politiche, e chiaramente hanno dovuto pensare a un progetto che potesse permettere di lottare contro questa immigrazione clandestina. E che allora ci sono molte realtà, Agadez, Arlit, Zender, dove sono tanti immigrati che passano, e loro hanno cercato chiaramente di affrontare la tematica, cercando anche l'appoggio e l'aiuto dei governi occidentali. Bisogna pensare che sono realtà dove arrivano 400 persone, e 400 persone per una realtà come il Niger sono difficili da affrontare. Bisogna anche pensare che loro non hanno fatto questa legge perché vogliono fare piacere al mondo occidentale. È molto importante per lo Stato del Niger affrontare quella cosa lì, non soltanto in collaborazione per i stati di immigrazione, ma anche con gli stati occidentali, perché comunque bisogna trovare una modalità di affrontare quella situazione qua. C'è stata la convenzione
di Palermo, dove si è affrontata quella cosa lì, sono stati dei morti nel mare, si dimentica che muoiono anche tanti nel deserto, e questo riguarda molti stati africani. Loro chiaramente cercano di lavorare per sistemare quella situazione, cercano aiuto dei partner occidentali. Io sono Giovanna Reanda di Radio Radicale. Io avrei due domande, Ministro. Una sull'Europa. L'Europa in questo momento, a parte dopo gli eventi disastrosi di attacchi terroristici, è soprattutto occupata e preoccupata per quanto riguarda i rimpatri. Mi segui? Ok, i rimpatri. Quindi l'Europa è interessata soprattutto ad avere un'agevolazione in tal senso. E quindi che cosa chiedete, cosa chiede il governo, il suo governo invece alle istituzioni europee? E la seconda domanda invece riguarda il terrorismo estremista islamico. Voi avete Boko Haram da voi, che sicuramente ha matrici diverse dall'ISIS, rischia di, come dire, di convergere con lo Stato islamico? E che cosa anche qui chiedete alle istituzioni europee e anche alle istituzioni italiane, visto che siete stati ospiti qui in Italia? La première question, c'est sur le terrorisme, surtout pour les rapatriements des immigrés. C'est un thème qui intéresse beaucoup le gouvernement européen, mais elle demande, vous, en tant qu'État africain, qu'est-ce que vous demandez aux Européens? Quels sont les besoins des États africains, de l'État du Niger pour cela? Par rapport à comment rapatrier les immigrés clandestins. C'est un débat qui se fait ici. Apparemment, ce qui intéresse les États italiens, les États européens, c'est rapatrier les immigrés et ne pas résoudre le problème. Quelles sont les questions, les besoins des États africains, du Niger par rapport à cela? Qu'est-ce que vous voulez demander aux États européens par rapport à cela? Et la deuxième question, c'est par rapport à Boko Haram, qui n'est pas encore ISIS, mais qui peut finir dedans. Et par rapport à cette situation difficile, quels sont les besoins et les demandes de l'État nigérien par rapport à cela? Oui, sur la première question concernant les immigrés et leur retour, je crois l'avoir dit dans mes propos introductifs, il faut d'abord connaître les causes de l'immigration. Elles sont au moins au nombre de 3. C'est bien sûr souvent les conflits, c'est la pauvreté, c'est le terrorisme et par conséquent les besoins, pas du Niger en tant que pays individuellement, mais tous les pays africains. Je pense que leur responsabilité première, c'est de construire des vraies démocraties, à même de créer les conditions d'un développement durable, à même d'assurer la prospérité et la liberté à tous les citoyens africains. Ça fait un grand projet qu'on ne réalise pas dans 5 ans, dans 10 ans. Cependant, à court terme, je pense que pour prendre en charge ce problème, il faut, et avec les échanges que j'ai eus, il y a d'importantes réunions qui sont en vue, sur lesquelles j'ai pu échanger avec le gouvernement italien pour voir dans quelle mesure cette situation sera gérée. C'est des questions complexes, c'est des questions difficiles et pour lesquelles les réponses ne peuvent être données qu'à une conférence de presse, mais à travers une véritable conférence d'échange. Sur la deuxième question concernant le terrorisme, c'est évident que nous ne sommes pas laissés seuls. Mais il faut dire que nos attentes sont plus fortes que l'aide que nous avons actuellement. Nous avons des armées qui ont besoin d'être véritablement soutenues. Pas seulement en matière de renforcement des capacités, je vais dire en matière de formation, mais en moyens militaires, parce qu'aujourd'hui, le terrorisme, il faut le savoir,
et bien armés. Il faut savoir qu'ils ont une puissance de feu. Vous le savez, non seulement ils ne respectent aucune règle, vous le savez déjà, ils tuent et ils tuent gratuitement. Ils ont tous les moyens de déstabiliser nos États et face à une situation que chacun connaît, nos États n'ont pas toujours la force et les moyens de résister seuls et dans la durée face à ce terrorisme, que ce soit celui de Boko Haram ou de Daesh, c'est la même chose. Il faut savoir que Daesh est aussi en Afrique, il est en Libye, et la Libye fait frontière avec le Niger. D'accord? Al-Qaïda est encore au Sahel. Donc, face à tous ces groupes terroristes, nous attendons de l'Europe et de tous les pays occidentaux une plus grande mobilisation pour sécuriser nos pays, parce que nous ne pouvons pas asseoir de véritables démocraties, a fortiori nous engager dans une véritable entreprise de développement si nous n'arrivons pas à sécuriser nos pays et nos citoyens. Voilà de quoi il s'agit, Madame et la Radio Radicale. C'est tout un projet de société. Per i rimpatri, prima di tutto bisogna farci la domanda perché partono, perché emigrano. Ci sono tre ragioni: i conflitti, il terrorismo e la povertà. E chiaramente per noi è molto importante lavorare per eradicare questi problemi partendo dalla democrazia. No? È molto importante per noi avere dei stati democratici che hanno un progetto di società molto sostenibile, che possono permettere ai stati chiaramente di lottare contro il bisogno delle persone africane e di andare avanti. E per quello chiaramente abbiamo bisogno dell'aiuto, del sostegno dei governi occidentali nel lavoro di democratizzazione dei paesi africani, e quello non è soltanto un bisogno del Niger, ma è un bisogno di tutti gli stati africani. Nei incontri che abbiamo fatto con il governo e con il Parlamento abbiamo chiaramente fatto passare questi bisogni nostri, no? Di essere aiutati non soltanto nel progetto di democratizzazione, ma anche di sviluppo dei nostri paesi, per evitare questa cosa qui. Per il terrorismo noi abbiamo un grosso problema, perché i nostri forze armati a volte non sono ben formati e non sono ben dotati, e questo è un problema grosso. E nelle nostre richieste che facciamo ai governi non chiediamo soltanto formazione, ma anche la possibilità di avere dei mezzi, perché i terroristi sono ben dotati in armi e sono forti e non rispettano nessuna regola, no? Quando arrivano uccidono anche a volte gratuitamente, e diventa molto importante per noi avere anche la possibilità di avere dei forze armate che sono ben formati, ben dotati per poter lottare con questa cosa qui. Non soltanto c'è Boko Haram, ma c'è anche il Daesh, perché il Daesh è in Libia e Libia fa frontiera con il Niger. Abbiamo anche Al-Qaeda in Mali, e non possiamo pensare che il discorso della sicurezza sia un problema che riguarda soltanto gli stati africani. E allora noi chiediamo all'Europa di accompagnarci nella formazione, ma anche nella possibilità di avere armi per poter lottare con questa cosa qui, perché e non lo possiamo fare soltanto in una conferenza di stampa, è una conferenza importante da fare per parlare anche di queste cose qua, per comunque di mettere uno stato di progetto di società per poter portare gli stati africani a avere possibilità di sviluppo, di democrazia, e evitare questi problemi. Sono Eleonora Camilli, di Redattore Sociale. Io volevo ritornare un attimo sull'ipotesi dei campi di identificazione nei paesi di transito. Siccome è un progetto di cui si sta parlando molto da mesi, in particolare l'Italia ha sempre detto che uno dei primi centri appunto sarebbe stato creato in Niger, volevo capire se negli incontri di questi giorni effettivamente si era arrivati a una data, un'ipotesi di programmazione su questo, e quale sarà il contributo dell'Italia a un ipotetico campo in Niger. Elle voulait retourner sur les camps
pour réfugiés au Niger, le centre de réfugiés au Niger, on en parle maintenant. Et je voulais savoir si dans les rencontres que vous avez avec le gouvernement italien, s'il y a eu une décision claire, s'il y a une date précise pour partir sur ce projet, où ça va se faire et quel pourrait être le rôle et l'apport de l'Italie par rapport à ce projet-là. Merci. Je dois dire qu'avant mon séjour qui date d'hier en Italie, le gouvernement italien a déjà envoyé une délégation à mon cabinet pour qu'on échange de ces questions. Ils ont pris bonne note. Mais comme vous le savez, la question de la migration ne sera réglée ni par le Niger seul en Afrique, ni par l'Italie seule en Europe. Par conséquent, ça devient un processus. Ça devient une nécessité d'un engagement collectif. Ça ne sera pas réglé que par les centres d'accueil au Niger. Ça va minimiser les souffrances, n'est-ce pas, de ceux qui arrivent au Niger, qui ne peuvent pas continuer et qui sont dans des difficultés certaines. Et pour nous, nous sommes convaincus que l'Italie est très, très engagée sur ce dossier et nous ne désespérons pas que d'ici la fin de l'année ou en début d'année prochaine, l'Italie va, je crois, contribuer de manière concrète à la création de ces centres. Je dois dire plutôt que l'Italie est plutôt intéressée par les centres d'Agadez, de Dirkou et d'Arlit. Nous, Niger, nous sommes plus qu'intéressés par un centre à Zender parce que c'est une région que quittent beaucoup de nos compatriotes pour aller en Algérie. Et c'est dans ces vagues d'immigrés que nous avons beaucoup de morts, malheureusement, dans le désert. Mais je dois dire que les Nigériens ne sont pas nombreux qui quittent pour l'Europe. Les Nigériens n'aiment pas beaucoup voyager. Hein? Et c'est surtout beaucoup de gens qui viennent d'ailleurs. Et s'agissant de ces compatriotes africains, également, la solution, c'est qu'il faut en amont que l'Italie, l'Europe, les autres pays discutent avec les gouvernements africains. Puisque, une fois encore, je pense que ce qui est vrai pour le Niger l'est pour les autres pays africains. En général, les Africains ne sont pas des grands voyageurs. C'est, vous le savez, des situations très, très difficiles. Je ne reviendrai pas sur tout ce que j'avais dit, qui poussent beaucoup à l'immigration. C'est à ces situations qu'il faut trouver des réponses locales, mais cela demande de grandes discussions et qui se feront avec tous les drames que nous avons connus récemment. Je pense que tout le monde maintenant a les yeux sur la prise en charge de ce problème majeur de notre temps. Je vous remercie. Voglio prima dire che prima della mia venuta qui c'è stata una delegazione del Ministero nel mio ufficio per parlare di quella situazione. Vuol dire che è una situazione che... Delegazione italiana, se sia una missione italiana che è arrivata, per dire che è una cosa che è molto importante per l'Italia, ma questo problema non può essere risolto non soltanto con dal Niger solo né dall'Italia, è un problema molto più complesso e chiaramente bisogna affrontare la tematica con tutti gli stati africani e tutti gli stati occidentali. Bisogna anche ricordare che io non voglio tornare indietro sul perché dell'immigrazione, ho già parlato di questa cosa qui. L'Italia è molto più interessato a organizzare dei centri di accoglienza a Agadez, Dirkou e Arlit. Per loro è molto importante avere un centro a Zinder, perché Zinder è là dove partono molti immigrati, non soltanto nigeriani verso l'Algeria, e dove sono anche tanti morti. E vorrei anche dire che i nigeriani di solito non sono immigrati, non vanno molto fuori, anche i immigrati in generale, non sono molti immigrati, vanno via soltanto, soprattutto perché sono dei grossi problemi e bisogna lavorare per risolvere questi problemi e dobbiamo fare un lavoro che parte soltanto dal Niger, da tutti gli stati africani, bisogna creare dei incontri, delle discussioni per trovare delle soluzioni, non soltanto con l'Italia ma con il mondo occidentale, tra stati africani e stati europei. Oui, je voudrais compléter, madame, qu'au-delà des centres, au fond, la question de la migration pose aussi la question des frontières en Afrique. C'est des pays très, très vastes.
Et les pays ont besoin de renforcer leurs effectifs de police. Ils ont besoin de les équiper et en moyens, on va dire, sophistiqués. Toutes choses qui, vous convenez avec moi, sont assez coûteux. Et il est clair que les seuls centres ne seraient pas la réponse. Il faut des vrais processus administratifs et policiers, des vrais mécanismes à mettre en place, en ayant à l'esprit que tout ceci ne suffit pas si il n'y a pas de règles de migration régulière plus ouvertes en Europe. C'est clair. C'est-à-dire, fermer les frontières ne serait pas la réponse. Il y a beaucoup d'Africains qui, s'ils savaient que les règles sont, on va dire, assez précises, chacun, l'homme naturellement veut voyager. Il y a beaucoup d'Européens qui vont en Afrique et plus facilement que les Africains quand ils veulent aller en Europe. Et ça, il faut mettre fin à ça. Nous ne sommes pas en train de dire que nous prenons des lois pour que plus jamais des Africains n'aillent en Europe, soit pour étudier, soit pour faire des affaires, soit pour se soigner, soit pour rendre visite à des vacances. Que tout ceci, ce n'est pas ça que nous sommes en train de dire. Ce contre quoi nous devons nous opposer, c'est l'immigration illicite. Et je veux insister là-dessus. L'immigration illicite, c'est une immigration voulue et organisée par des réseaux mafieux pour enfin amener des Africains et les exploiter en Europe. Il faut que ça soit très clair. Et c'est très important qu'un pays démocratique ne peut pas avoir des règles liberticides. Et l'Europe et l'Afrique ont tous intérêt à ce que les règles d'échange s'ouvrent. Parce que si les gens ont la possibilité d'aller et venir, je peux vous assurer qu'ils ne viendront pas se cacher 10 ans, 4 ans, 20 ans. Il y en a qui ne veulent venir que 3 mois pour régler un petit problème et partir. On dit non, il n'y a pas de moyen pour venir. Puisque, comme vous le savez, l'Afrique est un continent d'avenir qui a besoin de coopérer avec l'Europe pour se développer, de coopérer vraiment avec l'Europe pour se développer. Vous avez des entreprises qui sont ici, qui n'arrivent pas à produire beaucoup et qui pourraient produire beaucoup en Afrique et employer des Africains, puisque pour l'essentiel, beaucoup viennent pour le travail. C'est comme ça, à long terme, je pense. C'est par la coopération, c'est par les investissements que dans la durée, on va prendre en charge la question de la migration illicite. Voilà, en tout cas, mon cher Khalid, ce que je tenais à dire à nos amis de la presse. Je vous remercie pour votre attention toute particulière. Merci. Vorrei anche tornare sul fatto che l'immigrazione affronta una tematica delle frontiere in Africa. Gli stati africani sono molto grandi, hanno frontiere lunghe e diventa difficile controllare le frontiere e bisogna lavorare molto sul discorso della polizia. No? La polizia ha bisogno di mezzi sofisticati e di formazione e questo diventa molto importante e una realtà sulla quale bisogna lavorare con il mondo occidentale. La cosa importante è anche il fatto che non si può pensare che il mondo occidentale pensa di chiudere le frontiere, no? Questo non aiuta, non facilita chiaramente, perché vuol dire facilitare l'immigrazione illegale, no? L'immigrazione illegale è una cosa organizzata da gruppi mafiosi che lo fanno chiaramente per portare gente qua a essere sfruttati. Se si chiudono le frontiere, le persone chiaramente usano quei mezzi per poter entrare nel mondo occidentale. E io credo che dobbiamo lavorare per una buona cooperazione, no? Bisogna lavorare per facilitare gli scambi, no? Gli occidentali arrivano in Africa quando e come vogliono senza problemi e quando un africano vuole venire qua per studiare, per curarsi, per vacanze, ha dei grossi problemi e questo porta molti a usare quei mezzi per arrivare qua.
diventa molto importante lavorare sulla cooperazione, sugli investimenti, perché se vengono qua per lavorare e se gli stati italiani, gli stati occidentali riescono a portare imprese in Africa, possono lavorare sul posto e non avere bisogno di venire qua. Allora diventa molto importante il messaggio che voglio portare al governo italiano e agli stati occidentali, che bisogna avviare una cooperazione che aiuta l'apertura e non la chiusura. Solo due parole per chiudere, ringraziando il nostro Ministro. Funziona? E io credo che ci tenevo particolarmente oggi perché noto che c'è una rivoluzione sia nel metodo che nel merito nei rapporti con i nostri amici e partners anche africani. E intanto nel metodo perché per la prima volta c'è un dialogo alla pari, c'è un riconoscimento davvero di una cooperazione vera, reale, con un paese come il Niger, rappresentato in questo caso da uno dei simboli della battaglia per i diritti umani, delle riforme che appunto eliminano definitivamente la pena di morte e di una leadership che insieme a noi vuole oggi trovare soluzioni, diciamo, complete e in senso lato ai temi dell'immigrazione. Quindi nel metodo penso che questo già rappresenti una grande novità e non c'è più spazio oggi per le imposizioni, nemmeno per i ricatti. C'è spazio invece per un dialogo alla pari con una leadership africana che oggi insieme a noi è per una battaglia di un cambiamento che però abbia nel cuore, e qui il merito, il rispetto dei diritti umani, degli standard internazionali, delle convenzioni che rispettano i diritti dei profughi e dei rifugiati. E questo è l'altro aspetto. Come è stato più volte ribadito, non ci sono politiche di immigrazione oggi che possano tollerare però il non rispetto dei diritti umani o, come avviene in Libia, purtroppo la schiavitù di chi appunto è alla ricerca di un futuro migliore. Quindi penso che davvero il Niger possa rappresentare oggi un ottimo modello in questo contesto di dialogo con l'Europa e sono davvero grato anche al governo italiano che si sta facendo in qualche modo primo rappresentante di un approccio che fino a qualche mese fa era purtroppo sconosciuto al resto dell'Europa. Grazie davvero al nostro Ministro Amadou e grazie all'ambasciatore.